Eder. Mech. Pallister. Oggi è il 14 gennaio. Il 14 dicembre era un martedì e il martedì mattina ho la consuetudine di fare un giro nelle attività commerciali alle quali presto il mio aiuto per affilare i coltelli e, per questo motivo, ho l'abitudine di svegliarmi un po' prima del solito per evitare il traffico. Le attività che dovevo visitare quel giorno erano esclusivamente delle pescherie che dovevo raggiungere o prima o poco dopo le 8 di mattina per evitare anche la clientela. Liliana sapeva di questa mia particolare abitudine che svolgo da oltre 15 anni. Le posso dire che talvolta anche Liliana mi accompagnava. Talvolta caricavamo in macchina le biciclette e al termine del giro negli esercizi ci muovevamo con quest'ultimo mezzo. Lo scorso martedì 14 dicembre mi sono svegliato verso le 7:30, mi sono vestito, ho bevuto un caffè in velocità e sono uscito di casa. Liliana, quando stavo uscendo, stava ancora assaporando una tazza di tè caldo che si stava raffreddando. Ho scambiato poche chiacchiere con Liliana che ricordo avermi detto che sarebbe dovuta andare in città e, forse, anche al cimitero. Sono partito con la macchina ed ho notato Liliana che, alla finestra, mi salutava con la mano. Sono andato verso Opicina percorrendo in salita la via Damiano Chiesa e poi strada per Basovizza e, quindi, strada nuova per Opicina. Ad Opicina sono andato alla pescheria Brigantino dove ho lasciato i coltelli che avevo affilato e ne ho ritirato altri da affilare. All'interno di quella pescheria ci sono solitamente un ragazzo ed una ragazza. Non ricordo con chi ho parlato in quella circostanza. Dopo sono andato presso il supermercato Zazzeron di via Forlanini, zona Cattinara, all'interno del quale c'è una pescheria. Anche lì ho effettuato un cambio di coltelli analogo a quello che avevo fatto prima. Ci sono arrivato in questo modo, da Opicina ho preso la superstrada. Non ricordo se avevo percorso il quadrivio oppure la via di Basovizza. Non ricordo con precisione a che ora ho raggiunto questo supermercato. Dopo la sosta da Zazzeron ho percorso via dei Marchesetti, viale del Cacciatore e, quindi, ho raggiunto via Giulia dove sono andato nella pescheria ancora. Non ricordo a che ora ho raggiunto questa pescheria. Dopo ho percorso via Giulia fino all'incrocio con la via Rossetti che ho imboccato fermandomi poi alla pescheria Poldrogovaz in via Ginnastica dove ho parcheggiato davanti alla stessa. Da quella pescheria sono andato poi sulle rive per raggiungere la pescheria Pescatori del Golfo. Non ricordo se ho percorso il centro o la galleria Sandrinelli ma ho raggiunto via dell'Economo dove c'è, appunto, la pescheria Pescatori del Golfo. Dopo ho concluso il giro fermandomi in Corso Italia presso un'altra sede del supermercato Zazzeron di Galleria Rossoni che ospita, a sua volta una pescheria. Preciso che in tutte le pescherie che ho citato ho consegnato dei coltelli affilati e ne ho ritirati altri da affilare. Dopo ho raggiunto il mio studio in via Donadoni 36A, dove ho la mia attrezzatura per affilare i coltelli. Non ricordo dove ho parcheggiato la mia automobile quel particolare giorno. Sono rimasto nel mio studio più o meno fino a mezzogiorno ed ho affilato oltre una ventina di coltelli. Non ricordo di aver usato il telefono in quel periodo. Io ho un Samsung Galaxy 21 con cui uso WhatsApp e Facebook. Alla connessione dati del telefono mi collego solo quando mi serve e soprattutto quando lavoro non sono connesso. All'interno del mio studio avevo lasciato una bici che una volta finito di arrotare ho usato per fare un giro in città. Nel contesto ho fatto dei video con la mia telecamera GoPro 9. Questi video ve li posso fornire, li ho scaricati sul telefono. Sono 12 video in tutto. I miei video riportano ora e data, nell'archivio di riferimento che vi darò ci sono questi dati. Ora e data sono coerenti con la realtà perché quando l'avevo inizializzata dopo l'acquisto, avevo impostato la data e l'ora corretta.
Ho comprato questa GoPro verso i primi giorni del dicembre 2021. Il giro in bici è durato oltre un'ora tra mezzogiorno e l'1:30 circa. Ho terminato il giro a casa mia in via del Verrocchio. Una volta arrivato a casa mi sono fatto da mangiare e ho pranzato. Liliana non c'era, ma non mi ha sorpreso il fatto che non ci fosse perché il martedì è solita andare a trovare le amiche oppure andare in cimitero a fare altro, anche non pranzare a casa. Non saprei con precisione i nomi delle amiche di Liliana, sue ex colleghe di lavoro ed altre che ha conosciuto nel corso della sua vita. Variava le sue frequentazioni. Dopo pranzo sono tornato nel mio studio in via Donadoni dove ho lasciato la bici ed ho recuperato la mia automobile. Dopo aver fatto ciò sono ritornato a casa. Per tornare a casa ci ho messo meno di un'ora tra andare e tornare. Saranno state quindi le 15:30. Una volta a casa non ricordo esattamente cosa ho fatto. Verso le 18:30 è arrivato un messaggio WhatsApp sul telefono di Liliana che aveva lasciato a casa. Ho letto quel messaggio che proveniva dalla nostra vicina Gabri. Quel messaggio faceva riferimento ad un regalo che Gabri aveva per Lilly. Non ricordo se mi ero accorto in quel momento che mia moglie aveva lasciato a casa o in precedenza i telefoni. Entrambi i telefoni erano su un mobiletto accanto al divano, nascosto dal bracciolo. Mia moglie non era solita lasciare il telefono a casa ma ho pensato che si trattasse di una dimenticanza. Non ricordo di averla chiamata prima di quel messaggio. Poi una volta preso atto che i suoi telefoni erano in casa non avevo più motivo di chiamarla. Nello studio non ho una buona ricezione. Ho preso l'abitudine di lasciare il mio telefono vicino all'ingresso dello studio perché quello è l'unico luogo in cui c'è un po' di ricezione. Dopo aver ricevuto il messaggio delle 18:30 ho chiamato Gabri dicendole di raggiungermi perché Lilly non era ancora rincasata. Gabri abita al numero 4 e io al numero 2 di via del Verrocchio. Con Gabri abbiamo chiacchierato formulando delle ipotesi sull'assenza di Liliana ma dopo aver atteso a lungo Gabri mi ha suggerito di andare in questura per fare una segnalazione di scomparsa, che poi ho fatto in serata insieme a lei. Liliana non frequentava circoli, associazioni, oratori, parrocchie o altri luoghi di ritrovo. Noi vivevamo in simbiosi. Facevamo assieme le cose e nemmeno io frequento quegli ambienti. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.